mini recensione richiesta tramite donazione Patreon da Tommaso Ciani, che mi chiede di parlare del disco dei Black Flag del 1983, My War, quindi formazione di Gene Rollins, che aveva esordito poco prima con quel capolavoro immane di tutta la musica mondiale che è Damaged, uno dei migliori dischi hardcore e proprio dei migliori dischi pop e rock di tutti i tempi. Questo My War uscì dopo un paio di raccolte già di inediti e singoli, e in realtà è molto diverso già dalla violenza e dalla furia del primo, secondo me, che qui risuonano nella title track My War, che è meravigliosa e che però a tratti sembra un disco abbastanza indeciso. Ci sono 3-4 pezzi notevoli, secondo me veramente notevoli, come appunto la title track che ho detto, oppure nell'ottimo punk rock puro scatenato di Can't Decide. Ci sono anche un lato blues, quasi hard blues, hard rock, che poi porterà infatti agli albi successivi, che saranno sempre più virati verso un hard rock Black Sabbathiano, se vogliamo. Questo disco, pur non funzionando alla stragrande, anzi metà delle canzoni manco me le ricordo più o meno, però è uno di quei dischi che in 2-3 canzoni ha portato avanti il sound che poi di lì a pochi anni tirerà fuori il grunge, secondo me il post grunge, il post hardcore, la roba alla Melvins. Quindi è un disco che se io ho poi ascoltato da ragazzo a bestia, però ripeto, è un disco che non mi ha mai colpito tanto se non in quelle 4-5 canzoni. È un disco messo insieme, è un disco discreto, però questo My War, ripeto, vive di quelle 4-5 canzoni spettacolari, di un certo tipo di sound che cambia proprio e che si trasforma appunto in qualcosa di più simile a un post hard rock, e che poi appunto secondo me verrà utilizzato dal grunge in un disco, secondo me, che ha ispirato tanto grazie a quei 4-5 pezzi, ma che in realtà poi alla fin fine non è un grande disco. Per me, come ho detto, The Black Flag non si butta via nulla alla fine, fino a tanto ha fatto 4-5 dischi con Rollins, perché no? Questo My War è sicuramente una fotografia dell'epoca importante, perché ha segnato anche questo cambiamento da questo hardcore a questo post hardcore metallizzato, hardrockizzato a un certo punto, che ha in effetti ammorbidito forse il genere, ma che l'ha anche spostato all'attenzione di molto più pubblico. E comunque Nothing Left Inside è un capolavoro immane, solo per questa meravigliosa canzone basterebbe comprare il disco. Quindi cosa vi posso dire di più? Con la musica ovviamente è un problema, qui dentro ci trovate odori di delle Zeppelin, dei Black Sabbath, come di un certo tipo di Stooges, chiaramente, come un certo tipo anche di beach rock, alla, in un certo senso, alla Beach Boys, c'è anche il beach punk di rimbalzo. È un disco, come ho detto, che definirei di hardcore, post-hardcore, proprio perché all'interno c'è 3-4 pezzi hardcore, ma poi c'è quel blues dilaniato, c'è una carica a un certo punto che sembra quasi post-punk. Quindi boh, sta a voi scoprire un disco. Chiaramente Rollins alla voce, Greg Ginn alla chitarra, Dale Nixon al basso e Bill Stevenson alla batteria, che sono un rullo compressore, quindi su quello niente da dire. Non è un capolavoro, non è Damaged, ma per me comunque è un acquisto obbligato. È un disco di Black Flag, dal quale interno, come ho detto, c'è almeno 3-4 canzoni da non perdere, almeno un paio di capolavori assoluti. Quindi alla fine anche quelli che rimangono sono discreti e si ascoltano. Detto ciò, il link è qua sotto, quindi fate un po' voi. Per me disco assolutamente da avere, anche se, ripeto, quello assolutamente dovrebbe avere tutto il mondo, anche se non ama l'hardcore e tutto il resto, rimane Damaged. Questo però forse è anche un disco più accessibile, a voi scoprirlo, perché come dico sempre, la musica spiegarla è veramente un casino. Ascoltate e poi decidete se comprare, specialmente da qui sotto, questo bel disco dei Black Flag, My War 1984, che ripeto però è lontanissimo dalla gloria e dai fasti di Damaged, che per me è un capolavoro assoluto. Questo non ci si avvicina nemmeno.